La scelta della mamma Lo sfogo ormai è prossimo alla fine Si espone a molti rischi, senatrice Devo farlo, sono l'unica sopravvissuta della mia famiglia Perché le interessa questo incarico? Anni fa stavo per commettere un crimine Voglio che lo sfogo finisca Uomini in tutte le stanze Controlliamo ogni cosa Bene, iniziamo Questo è il vostro sistema di trasmissione d'emergenza Che annuncia l'inizio dello sfogo annuale Al suono della sirena Ogni crimine, incluso l'omicidio Sarà legale per le successive 12 ore Il governo vi ringrazia per la vostra partecipazione Qualcuno ci ha traditi Non è un gioco Ormai siamo soli Abbiamo un solo obiettivo Sopravvivere Senatrice Venga con noi Stiamo rischiando molto qui La proteggerò fino alla fine Arrivano Attenti Benedetta sia l'America Per lasciarci sfogare e purificare le nostre anime Unitevi a me per eliminare il male Sfogatevi e purificatevi Sfogatevi e purificatevi Ricorda tutto il bene che porta lo sfogo A presto Sfogatevi Sfogatevi Sfogatevi